ok ragazzi bentornati a questo nuovissimo video sempre dal vostro nero preferito ragazzi l'album si chiama satan come ha detto con l'altro santana season noi ci chiamiamo il vostro nego di quattro season perchè dopo una piccola pausa di un aneto dove pubblicavo come lo zeron bianco a a non trovare un termine giusto a bandera a bandera ho deciso che ho deciso di iniziare di ritornare di ritornare perchè il mio canale è lì e devo pubblicare ragazzi c'è ma chi è con me dal giorno zero lo scriva sotto il commento si ricorda la qualità fa sempre cagare ma comunque spingevamo poi non so cosa mi ha spinto a prendermi questa piccola pausa però come come disse ganti ganti cristian perchè sapete io sono parete di ganti c'è non voglio parlare di me come fa spedex quando devi fare tutta settimana che ci siamo venuti in cazzo a sentire pede c'è e quell'altro litigare no basta basta ganti dice una parola se fai poi se lasci non è un se ma è come no non so se mi sono spiegato boh ben tornato a questo bellissimo ragazzi dall'album ma 13 brani a parte 100 ops che abbiamo già ascoltato potete andare a cercare il mio che no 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 non ho pubblicato 100 ops che coglione non ho fatto la reaccia in 100 ops andiamo a ascoltare una parte poi faremo una parte due un'altra volta quindi metti la e commenta e fai fai sentito fai sentito sai cosa dire ragazzi ma sapevo sempre qualcosa da dire cioè non ho mai detto una cosa intelligente con un video ma chi cioè chi che me lo fa dire dai santana season il primo brano santana season bello dove da qualche parte il mio cuore si è raffreddato è milano dimostri il mio isolato cercando di essere ciò per cui sono destinato autoblu che a mio parere autoblu è una fottuta hit ma da lì non è sbagliata una e posso dirlo che se questo album devo ancora pompamela poi ripompamela poi pompamela dopo una bella pompa per poi sapere se una bomba però boh la verso cura a tutti ragazzi e da ragione sta a pevo in cima provvivono e tutto ciò che accade succede per un motivo santana game morte nemici in queste strade l'unico sold out sarà il vostro funerale ma c'è una morto che traditore sono come il messia con al fianco un mio tiratore io dimostro che cazzo spaccato che cazzo sono come il messia che ha detto il brother qua vadovo spezzando il colo sono come il messia ci vogliono menti piccole matricole nel matricolo meglio morto che traditore sono come il messia con al fianco un mio tiratore io dimostro sono come il messia a fianco col mio tiratore ma sta a prendere ma ti giuro sei tutto l'album così come mi gaso ragazzi boh andiamo avanti voglio fare la reazione del video quindi arsenico arsenico farò la reazione del video questo video voglio fare il video quindi arsenico ed ha ragione ed ha ragione andiamo avanti let's go no faccio ok non dice così di soldi grazie la mia anima in vendita vieni qui se vuoi prenderla no ragazzi non so ma questa canzone è delastante proprio scritta con il cuore come io quando faccio i miei video i miei video li faccio con il cuore sta play on me chart global sciva quinto brano abbiamo saltato 100 ops e quell'altro che devo fare la reazione del video quindi sono disegno è iscritto non iscriverti dal palazzo fino alle charts global ho riempito uno zaino di scuola 3 milioni senza un diploma 3 milioni neanche un pezzo viola controllando ad ogni angolo in zona 3 milioni neanche un pezzo viola ma i pezzi violi non ho mai visto un pezzo viola eh beh te la sono povera che non ho mai visto un pezzo viola i pezzi viola sono quelli da 500 euro tipo boh chi lo sa chi mi disse una carriera da buttare in planta qua ha dissato anche me comunque vabbè chi mi disse alla carriera da buttare quindi Don Dink's John Shiva ecco perché ho capito cosa quello che ho pausato il video per poi dire la cagata che devo dire ma ogni volta che pauso il video per dire quello per cui ho pausato il video ho sempre la cagata pronta quindi se non c'è ancora scritto non fallo no no ragazzi il beat non so che ha prodotto il basta il beat è devastante è come posso dirlo è sofisticata ma nello stesso tempo e andiamo avanti chiedi in giro chi c'è in cima ora solo fatti nessuna parola chiedi in giro chi c'è in cima adesso lo mette in chiaro ve lo dice lui chiedi in giro chi è nelle top chi è dalle trenches no quello non rubiamo le parole di rondo ma che cazzo ma che dovevo mischiare il rondo con Shiva fa pleumi andiamo avanti whip whip ma diciamo che nel pezzo di whip no di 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 rove avesse tessato si avete tessato Shiva buba sembra che le sue preferite ce l'hanno insieme whip whip no whip fit young young milano milano wow i miei G sulla whip fanno whip nella zona backseat la mia bitch mette lì nella soda due click con lo switch sopra la mia pistola ho la whip ho la whip ho la whip che sta canzone me lo ascolterei cento volte adesso cento volte ma perché è una canzone da me da me è una canzone da goto c'è ma poi c'è ma neanche i giapponesi che fa le parole così perfette sta canzone boh boh è una canzone da me giuro giuro la canzone da me ma che sta dicendo ma perché spacca non capisco un cazzo di quello che sta dicendo ma sta canzone fottetevi le vostre madri ma sta canzone è veramente un prezzo grande è bellissima è la mia canzone preferita è bellissima ma i street bassi jeans fumocis california ho la whip ho la whip ho la whip ho la whip ve lo giuro che questa è la mia canzone preferita è bello consente almeno che non ci sia una canzone che mi gasa più di questa in tutta la fottuta album che mi ascolterà almeno un milione di volte prima di stufarmi che questa è la canzone più bella dell'alba anche se devo ascoltare tutte le canzone ma ragazzi io lo ripomperei di nuovo dopo aver fatto una pompa dopo aver messo una bellissima canzone andiamo avanti abbiamo solidi tiago poca seccox roscia no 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 non ho proprio vuoi dopo essere ascoltato qui probabilmente ve lo giornate ce l'ascolti che avevo guarda appena perché per me shiva è me shiva è un goat ragazzi quindi non voglio rovinarmi scusa shiva sei un goat cazzo se sei un goat non ne sbagli una da non so da quando forse non ti ricordi neanche te da quando non ne sbagli una diversi vedo le cascate penso che queste tue lacrime non abbiano senso per ogni spazio vuoto non cambio sei un fiume ti avevo un fiume tu sei la mia diga la mia amica la mia diva la mia diva chiamo dio in questo momento c'è bisogno di un intervallo muri pieni con le preghiere rimarranno sulle macerie così poi nessuno le legge intanto vedo le cascate penso che queste tue lacrime non abbiano senso per ogni spazio vuoto c'è un amico che ho perso sei paura del fuoco non vedi per ogni spazio c'è un amico che ho perso tira all'inferno non restare fermo e ci pensi a come queste strade già non elicotteri fit joliel capirò qualcosa di sta canzone ma non preoccupatevi perché io capirò tutto quello che sta per dire l'ultima parola prima di finire la prima parte del video ci vediamo nella seconda parte dal vostro nego di quattire chiam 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 chiam